Immobile è il lago di specchio, imprigionato dagli ultimi giunchi che ne cingono il corpo di pretto mistero. Vi scivola lento il barchino sul dorso che sposa la luce, mentre scie divergenti si spengono lievi e distanti. Fanno onteggiare le funi di verde poltiglia immerse nei fanghi dei bordi scoscesi. Un guizzo spezza la tenue quiete e gioca coi cerchi che s'aprono tenui verso lo spazio che ne smorza il sussulto. Lascio al vento il rumore dei passeri in volo, all'anfratto nascosto quello del suo sciabordio mai quieto, e al dolce brusio della sera quello dei mesti pensieri che non sanno tacere.